10 5, 4, 3, 2, 1 Andiamo, sinistra 2, secca 10, attenzione, sinistra 2 Subito Destra 3, secca 70 Attenzione, pino Destra 2, plume Subito Sinistra con spigolo Per Sinistra 3, pela Subito, destra 3, lunga A freno Subito, sinistra 3, pela Lunga Diventa 3, meno pela Subito, destra, no Diventa 3, meno, apre Subito, attenzione Sinistra 3, lunga, pela 20 Sinistra 3, meno, no 3, meno, no Per Destra 2, secca, corta, no Per Sinistra 3, pela Per Rail Sinistra 3, dopo Subito, destra 3, dopo 100 Rail, attenzione, sinistra 3, secca 3, secca 20, attenzione, destra 2, gira secca 50, attenzione, destra 2, giro Sinistra 3, attenzione, sinistra 2, porta chiudi Porta chiudi, interquidita, destra giù Sinistra 3, destra 2, meno, vai, gira secca Per Sinistra 3, 20, attenzione, destra 2, meno chiude 20, muro, sinistra 2, gira brutta 50, attenzione, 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 destra 2, gira, porta 90 Sinistra e destra 3, subito, sinistra 3, subito, destra Per Muro Attenzione, sinistra 3, meno, secca 80 Pini, destra 2, lunga, apre Per Muro, sinistra 2, più Subito, destra Per Sinistra Per Destra, vai 40 Edero, destra 3, lunga, chiudi, affine E dopo Attenzione, sinistra 3, chiude, 2, meno 3, chiude, 2, meno Subito Destra 2, più Dopo Subito, sinistra 3, 30, destra 3 Per Attenzione, destra 2, più secca Per Destra 3, subito, sinistra 2, gira, chiude Per Sinistra, giù Subito, destra, vai 50 Per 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 Grazie per la visione! Grazie per la visione!